Perle d'acqua, in una cascata di foglie si insinua una farfalla bianca, sua dente. Dimentica il desiderio, domande e risposte, dimentica le persone e il mondo, sii l'attimo illuminato, la rosa che nessuno coglie. Ombre di vite trascorse si immergono in acque pure. Io scrivo. Sarebbe stupido, amici miei, continuare a mentirvi. Lo confesso, mi sono reincarnato più volte e ne conservo piena coscienza. Non chiedetemi come sia possibile, è così. Ho solo guardato una farfalla dalle ali nivei posarsi su una rosa infuocata sulla sponda del fiume Lette. Quando si è sciolta, ho ricordato. Sono stato un bastardino fedele dalla coda arricciata, un ragazzo con un sogno sempre in tasca. Sono stato un gatto pigro che amava il Natale, ma soprattutto un pazzo, un poeta funambolo tra morte e amore. Grazie. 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 Grazie.